Una tardiva tempesta di neve in primavera suscitò la stessa reazione in tutti. Oh, quando finirà questo freddo? In tutti, tranne che in una certa scimmietta. Che bel pupazzo di neve! È anche l'ultimo della stagione. Presto farà caldo, tutta la neve si scioglierà. Prima che George se ne accorgisse, era scoppiata l'estate. E tutti vedevano le cose in modo diverso. Oh, quando finirà questo caldo? Tranne George che era sdraiato e sorseggiava abbiatamente acqua ghiacciata. Ma senza ghiaccio! Oh, il sole e il cielo risplenderà Quando l'estate inizierà Corri al mare, fai fredda a sé Muori il sole alto è Muori il sole alto è E il vento soffia ed è così Che muove onde da qui a lì E l'estate sì E fa per me Muori il sole alto è Che è successo alla corrente? Sembra che manchi in tutta la città Ai ai, chiudi il freezer per tenere dentro l'aria fredda O si scioglierà tutto Compreso il tuo pupazzo di neve Oh, tranquillo Il cibo surgelato e il ghiaccio Manterranno bassa la temperatura E non si scioglierà George voleva condividere le buone notizie Il pupazzo non si scioglie Se tieni lo sportello chiuso Io vado dalla professoressa Wiseman Per aiutarla con l'inventario delle piastre di petri Ciao George temeva che non ci fosse abbastanza ghiaccio Per mantenere il suo pupazzo di neve congelato Era ancora freddo A George serviva altro ghiaccio Oh, scusa George Quel cliente ha preso l'ultima pusta Scusa George Ma non ho nemmeno ghiaccio per tenere al freddo il mio gelato Tanto che ho deciso di regalarlo Grazie mille In giornata come questa Vorrei essere un pinguino Loro hanno sempre ghiaccio agghiacciato Un, un, IBM Ah-ha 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 Oh I pinguini sapevano come si cammina sul ghiaccio Ehi, funzionava George? Questo è un posto riservato ai pinguini e ci serve quel secchio Vuoi del ghiaccio? E va bene, solo un pezzo e non dire a nessuno dove l'hai preso Al calore del sole, George si riscaldò velocemente Ma anche il ghiaccio si stava sciogliendo E le mani si raffreddavano Scusa, George L'ascensore non funziona Non c'è corrente Il pupazzo di neve di George stava diventando una granita sciolta Se George non poteva portare il ghiaccio al suo pupazzo di neve Avrebbe dovuto portare il suo pupazzo di neve al ghiaccio Il pupazzo di neve dal compito Il pupazzo di neveo Il pupazzo di neveo Non ci s'è George sarebbe ritornato quando sarebbe tornata la corrente Nel freezer si era scongelato tutto Ehi, pinguini! Altri pesci! Un pupazzo di neve! Come? E dove avete trovato gli spazzolini da denti? Voi non avete i denti! Buone notizie! L'elettricità è tornata! Grazie! Oh. K. Oh. No, dai, guarda! Non lo trovi incredibile! Guardare cosa? Era proprio qui! Te lo posso assicurare! Hanno fatto un pupazzo di neve! George, sei a casa? Oh no! Quello che era nel freezer si è scongelato! Non hai tenuto lo sportello chiuso, vero? George, ma non hai detto che si era scongelato tutto? Tutto? Ma non tutti!